Su Giacomo, c'errebbe stata... Che metate? Ma che c'errebbe una racchetta per mano? T'ho detto che non devi rubare. Venticello, non ci vieni più qui con la roba rubata, mordi voi. Mordi voi a me! Mica ti ha detto l'imortacci tua. Loro sono ebrei e dicono, mordi voi al posto di sarvo ognuno, ha capito? Ma ispetto, ma ne eravate partito, mordi voi. Mordi voi a me? Eh? Mordi voi a me! Mordi voi, io sai che mordi sarvo ognuno. Ma tu non sei ebreo, io qua molto voglio a mordi. Quante vergogna rubare le medaglie a quei poveri ragazzi che hanno sofferto? Che hanno sudato? Che hanno combattuto? Ma quelle medaglie vengono attaccate a casa? Io loro le metto in commercio. Non resti vergognato. Ma ispetto, pure voi stavate nel giro. Ma ricordate quando rubavate le macchine? Eravate il meglio di tutti. E chiudete l'occhio, no? Ma ti chiudo tutte e due. Oddio. Mordi voi.